3, 2, 1, via! 20 sinistri, 100! Destra 5, maglia 100! 20 destri, 10, apre! Formante sinistro leva, doppio interno 50! Destra 3, 20! Formante destro leva, taglia 10! Sinistra 3, lunga! Sinistra 4, lunga 30! Formante destro leva, doppio interno 30! Sinistra 2, 10! Formante sinistro leva! Destra 4, 100! Sinistra 4, occhio interno! Destra 3, lunga! Sinistra 5, destra 5! 20 sinistri, 30! Formante destro leva, occhio interno 10! Sinistra 5, 10! Destra 4, chiude! Sinistra 2, 10! Destra 4, 10! Formante sinistro leva, lunga 20! Destra 5! Sinistra 4, 10! Destra 30 e destro! Destra 5! Sinistra 4, 10! Destra 4, 30! Formante destro leva, occhio interno 30! Tornante destro leva, occhio interno 30! Sinistra 4, 30! Destra 2, taglia sinistra 2, 20! Sinistra 2! Sinistra 5, lunga 100! Destra 4, 10! Sinistra 4, 30! Destra 3, lunga 100! Formante sinistro leva, lunga 10! Destra 4, 10! Sinistra 5, 100! Destra 2, chiude! Tenti a vista, enti! Sinistra 5, apri 10! Destra 3, lunga 10! Sinistra 4, 10! Sinistra 2, lunga 10! Sinistra 5, 100! Sinistra 4, 10! Destra 3, taglia sinistra 4, 100! Sinistra 2, lunga 10! Attenzione! E sinistra 2, destra 2, lunga! Sinistra 5, lunga 10! Sinistra 4, Ö fault! Destra 2, più incontro! Destra 2, più incontro! Sinistra 3, 100! Sinistra 4, destra 2 плюс 100! Sinistra 2, lunga! Sinistra 2, lunga! Sinistra 2, lunga 300! Sinistra 2, lunga! Sinistra 2, lunga 10! Sinistra 2, Luca 20, destra 2, chiude 100, destra 4 e attento, sinistra 2, enti, destra 2, maglia 30, 20 sinistri, 100, sinistra 4 e lunga, sinistra 4 e chiude, senti, destra 3, doppio interno 30, sinistra 4, destra 5, doppio interno 100, 20 sinistri, 30, sinistra 2, destra 4 e attento, sposta, destra 2, sinistra 3, 20 destri, 30, sinistra 4, 20, destra 2, chiude 100, attento, sinistra 2, sinistra 4, lunga, 30, destra 3, 10, sinistra 4, 20, destra 3, 100, sinistra 2, lunga, 30, destra 2, occhio, senti, sinistra 2, chiude 10, destra 2, chiude, sinistra 2, chiudono, sinistra 4, chiude, senti, sinistra 4, sco requirements, sinistra 2, 30, sinistra 2, Hudo,